Io, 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 io 3, 2, 1 Ciao Fricks, impara gli angeli a volare Oddio, non riesco a sparare Dai E niente Ecco Caputta, l'ho pure messo lo scudo Eh, ma dopo l'hai messo Eh, c'è famosissimo lo scudo dopo che sei morto Oddio Non lo fare mai più, maledetti Rischiamo più un wipe per queste stronzate che peraltro E' il bello è che E' oh, ma sto dietro pure il muro Concentrazione, dai C'è di rifarmarla da capo Facciamoci sto barriero di merda Oddio, sto sudando E disse concentrazione Eh, ma ero concentrazione Dai, cazzo Ciao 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 Ciao